Non voglio, non voglio riprese Con voi Alessio Non voglio riprese Smettete Il VIP più amato del mondo Mi risolta la voce Eh, mi risolta anche la voce Cioè Alice ascolta la musica Musica Pavorotto Musica Basta No, telecamere non chiamano E qui c'è Gianni che tossisce Ora muori Eh, vabbè Tanto ci sono tanti Gianni Che ho detto una cosa niente Sono tanti Come il babbo d'Alessio Siamo Gianni Ah, l'ho scoperto ora E la mia mamma Giovanna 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 E allora sanno questo Siamo alla ferrovia Wow, go-kart Belli Guarda, guarda Non ce n'è nemmeno uno Un'ampista Per stavolare A più Guarda, nemmeno una macchina Posterggiata per fare Una gara Ecco lì Di nuovo Gianni è salita Ecco la pista Minimoto Dove venivo io Oh, oh, oh Ciao Ciao Bello Eccola Ciao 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 C'è Alessio di nuovo E' disperata Aia Bello Aspetta Ho video Ho video Ho video Ho video Ho video Ma perché porto la cartolina Perché porto la cartolina Perché ho portato la cartolina Perché oggi c'è arte Ho portato Una bellissima cartolina La potete ritorno di una bellissima cartolina E questa la devo ricopiare Poi vada Cavolo Una palla Vediamo la cartolina Scozia Siamo arrivati in Scozia Ho il fulmino della scuola Ecco siamo in Scozia Ho il fulmino della scuola L'altra Bello Di nuovo Dove essere Una villa al mare No al mare Anni Eh date Per farla ci vorrà Cinque anni Ciao Sì Bello Non c'era proprio un'idea Ah per colorarle poi Che mongoloide sei Ciao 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 Basta Ma questo mette le mani in faccia Questo film Sembra di essere in un parco circo Ma questo è un VIP Sì Un VIP Ciao Ciao Ah ecco Ciao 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 Ciao